Cosa c'è di nuovo da predicare? What is the new thing that we can preach that we've not heard before? Abbiamo già sentito quel punto focale, cioè Cristo in noi, la speranza della gloria. We've heard it. Christ in you, the hope of glory. But when you plant a seed, you want to water the seed, isn't it? Yes. You want to take care of your seed so that your seed now brings forth produce. Praise God. Hallelujah. So when we come here, we are watering that seed. What we heard. We are reminding ourselves, and we are, encouraging one another, strengthening one another in the faith. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. A figurehead like pastor, we all do that to each other, reminding us of this calling. Praise God. Strengthening one another in this calling. Praise God. La parola è come seminare la seme sotto la terra. Quando seminiamo il seme non è che li lasciamo così, dobbiamo curarlo, vero? Dobbiamo annaffiare questo seme affinché porta frutta per noi. Per cui quando abbiamo queste unioni, convocazioni nel nome del Signore, facciamo questo come un fondo di incoraggiamento. È facile dimenticare. La mente umana è debole. È facile dimenticare ciò che abbiamo sentito nei tempi passati. Però, quando uniamo insieme, condividiamo la parola, ci diamo forza l'uno all'altro. Alleluia. Questa è la volontà di Dio. Alleluia. La tromba di Dio, quel suono della tromba, è lì per portare il ricordo in noi, sempre, affinché mentre camminiamo in questo mondo malvagio, possiamo tenere stretto quello che abbiamo udito. Alleluia. Amen. E non perdiamo il nostro compenso. Alleluia. Giriamo veloci a Tito capitolo 2. Let's turn to Titus chapter 2 verse 11. Tito capitolo 2 versetto 11. Titus 2:11. Praise God. Hallelujah. Are we there? Amen. Tito è dopo Timoteo. È una piccola 3 capitoli. Tito 2:11. Ci siamo? Infatti la grazia salvifica di Dio è apparsa a tutti gli uomini e ci insegna a rinunziare alle pietà e alle mondane concupiscenze, perché viviamo nella presente età saggiamente, giustamente e piamente, aspettando la beata speranza e le apparizioni della gloria del grande Dio e Salvatore nostro Gesù Cristo, il quale ha dato se stesso per noi per riscattarci da ogni iniquità e purificare per sé un popolo speciale zelanti nelle buone opere. Insegna queste cose, esorta e riprendi con ogni autorità. Nessuno ti disprezzi. Alleluia. Amen. Nessuno ti disprezzi. Alleluia. Did we read that in English? For the grace of God that bringeth salvation has appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world, looking for that blessed hope and glorious appearing
of the great God and our Savior Jesus Christ, who gave himself for us, that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works. These things speak and exhort and rebuke with all authority. Let no man despise you. Praise God. Hallelujah. What we have just read here, brethren, there are 4 points I want to pick out of these verses. Praise God. And that is the grace of God has appeared. And that grace, along with it, comes teaching. Praise God. Amen. Teaching us to deny ungodliness. You see it? And also giving us a blessed hope. A blessed hope. And along with this blessed hope is the appearing. Praise God. Amen. The glorious appearing. Io voglio sottolineare 4 frasi da ciò che abbiamo letto appena letto. La grazia, l'insegnamento di Dio, la beata speranza e l'apparizione. Alleluia. Alleluia. Amen. La grazia di Dio è apparso a tutti gli uomini. È una cosa che è già compiuto. Alleluia. Basta aprire gli occhi, gli orecchi per udire, per ascoltare ciò che lo Spirito sta annunciando. Ovviamente tanti uomini sono distratti, per cui non ascoltano, non odono ciò che lo Spirito sta annunciando oggi alla Chiesa. Alleluia. Amen. Gloria a Dio. Alleluia. La grazia salvifica è apparsa. Non c'è più una cosa futura né passato, ma è una cosa presente. Hallelujah. The grace of God has appeared before all men. It's not something for what tomorrow or yesterday. It's something that is for now. It's a present tense. Praise God. Hallelujah. He has appeared to all men, but apparently not all men are listening. Many people are sleeping this very day. Praise God. Hallelujah. But we thank God, God is bringing an awakening in our individual lives. To come and see this great light of life. Praise God. Hallelujah. This is the highest thing you can get in this life. It's more than the glories of this world. It's more than anything you can put your hand to achieve in this temporal world that we live in. Praise God. So let us watch let us be clear, let us understand what we are doing, brethren. Praise God. Hallelujah. Let us not be distracted with the quest for the gain of this world, for the glories of this world. Praise God. Hallelujah. But let us focus more on that which has appeared from heaven, this grace. Because this is the only thing that there is. Hallelujah. Amen. Amen. Questo grazia salvifica che è apparso vale più di oro e argento. Vale più di tutto ciò che il mondo può offrirci. Stiamo parlando qua della grazia di Dio. Non dobbiamo essere distratti dalle vane glorie di questo mondo. Non dobbiamo essere distratti da ciò che vediamo nel questo mondo esteriore, perché sono cose che passeranno. Ciò che vediamo nel questo mondo sono cose temporanee. Alleluia, non hanno valore eterno. Passeranno tutti i concetti umani, sistemi umani, tutti ciò che vediamo con gli occhi naturali, i sensi naturali passeranno. Ma ciò che abbiamo tramite questo grazia che è apparso rimane eternamente. Alleluia. Amen. Stiamo parlando della vita eterna, della vita di Dio stesso. Alleluia. Amen. Per cui siamo ammoniti di
non essere distratti. Alleluia. La grazia. E poi si parla della... Sì, con questo grazia arriva anche l'insegnamento dall'alto. Io vi dico, fratello, questo è la parte del ministro più importante. Insegnamento dallo Spirito. Alleluia. Amen. È lo Spirito che ci insegna. C'è un'unzione dentro di noi che ci insegna ogni cosa. Alleluia. Amen. Perché con questo insegnamento possiamo camminare in modo degno del nostro Signore. Amen. Solo con questo insegnamento possiamo, diciamo, sfuggire la corruzione che c'è nel mondo. Solo con questa rivelazione possiamo camminare e rinunziare all'empità delle cose, diciamo, mondane di questo mondo. Hallelujah. Amen. Along with this grace of God comes what? The teaching of the Spirit. There is an unction within you. There is a spirit within you that teaches you all things. Now the Spirit of God does not teach you geography. It does not teach you mathematics. It doesn't teach you how to become rich. Praise God. Hallelujah. It teaches you the things of God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. That is what the Spirit of God does. It teaches us all things. And by this teaching, this is the only way we can walk godly, in godliness. It's only by this teaching that we can escape the worldly lust. Hallelujah. We can now become partakers of the nature, the divine nature of God through this teaching that comes from above. It is not human knowledge. It is celestial, spiritual knowledge that God gives to you to lift you up out of the miry clay of human living. Hallelujah. Amen. Gloria a Dio. Con questo insegnamento avviene la conoscenza affinché possiamo camminare nel quella natura divina del nostro Signore. Sappiamo che Egli è lo Spirito. Egli è Spirito. Egli è immateriale. Alleluia. Amen. Egli non ha una forma. È pura spirito, alleluia. E con questa esperienza, questo insegnamento possiamo condividere, diventare di nuovo partecipi nella natura di Dio. Questo è l'unico modo per sfuggire la corruzione del mondo e per camminare degno del nome del nostro Signore. Alleluia. Amen. Tutti ciò problema dell'uomo oggi perché l'uomo è diventato carnale. L'uomo si è conformato ad essere un creatura terrestre. Alleluia. Amen. Ricordi quel parola, quella frase? Polvere sei, polvere tornerà. È una frase che mostra come l'uomo è disceso da quel stato di essere spirito a un stato mortale, alleluia, alla carnalità, a quel materialismo, alleluia. Però per trovare il regno di Dio dobbiamo di nuovo imparare della nostra natura, della nostra provenienza, alleluia. Amen. Per cui camminiamo degno nel nome di Dio, alleluia. Amen. With this teaching, we now begin to recognize our true nature. We need to know where we come from, where we are going. Have you wondered at times, where do I come from? Have you woke up and wondered one day, what is all this about? You just find yourself somewhere else one day and you know, what is all this about? Somebody came into with a boat from Libya. The Italians call it gomone. Gomone. Come si chiama? Quel barchi. Gomone. Somebody comes with a boat, with a plastic from Libya all the way here. And he risks his life, and when he comes here, things are still up and down, and the problem never seems to end. Why am I here?
When the Spirit of God begins to speak to you, He will give you all the answers. Hallelujah. Amen. Amen. Along with this hearing comes what? The blessed hope. Hallelujah. Amen. The hope of our calling. The blessed hope. Hallelujah. Amen. Christ in you, the hope of glory. You see, how did you know Christ in you was the hope of glory? Some of us, maybe 2 years, 3 years ago, we did not know that the Christ in me is the hope of glory. Okay, we could quote it with the scripture. I know it's very easy to quote the scriptures. Everybody, you know, you got the religious people who, when you say something, they preach, they speak the word of God faster than you. Before you talk, we had them here before. We know them. Praise God. Hallelujah. When the real word comes, they run. Hallelujah. Yeah. Praise God. Hallelujah. So it's not about knowledge, it's more about understanding what the word of God is saying. Praise God. Hallelujah. Somebody thought his hope was to go to heaven someday, physical heaven. Praise God. And to eat all the spaghetti and all the whatever in heaven, and to have gold mansions, golden chairs, you know, to play around trees of life and all that kind of stuff, running around Jerusalem naked. Praise God. Hallelujah. Wild fantasy. You know, people try to do those things. You go to some beaches, you see people naked. They're trying to, you know, create an environment called Eden for themselves. But it won't work in this natural realm. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So we have a hope. Praise God. A blessed hope. First of all, you have the grace of God. The teaching comes, and the teaching leads you up to walk in a way that is, you know, right before God. And it also presents before you a blessed hope. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Con Custos insegnamento arriva anche la beata speranza. Amen. Amen. La beata speranza. Quale sia questo beata speranza? Bless. Oh, nei tempi passati abbiamo pensato di andare dopo la morte, di andare in qualche luogo fisica nella galassia dove cibiamo con pasta e tutte le bellissime cose. Alleluia. Le fantasie umane, quelli pensieri della fantasia umana di avere tutte queste cose. Il musulmano, alcuni hanno questo, you know, speranza di avere 7 vergini. 72. Io pensavo 7. 72 vergini nei cieli. Capito? Alcuni hanno diverse speranze negli uomini. Ma oggi con l'insegnamento dello Spirito possiamo conoscere quella vera speranza. Alleluia. Amen. La speranza è in te. La speranza è nel conoscere se stesso e nel risvegliare a se stesso. Alleluia. Amen. Per cui Paolo ha chiamato quella cosa che è stato nascosto da secoli dagli uomini saggi, uomini intellettuali, uomini famosi, tutti hanno cercato una speranza della gloria, alleluia. Amen. Però non è stato dato a loro, ma oggi conosciamo la speranza, abbiamo la speranza, cioè Cristo in te, la speranza di gloria, alleluia. Si vede che anche alcuni insegnamenti come rapimento sono insegnamenti, diciamo, sbagliati degli uomini con buone intenzioni, ovviamente, però la parola non è una parola da interpretare con la mente naturale. Alleluia. Amen. La speranza non è in un tipo di segno nel Medio Oriente, non è un segno nei cieli. Si tratta del Cristo in te.
Aleluya. Amen. Questo è la speranza della gloria. Questo è la porta. Il cancello a quella nuova terra, nuova cielo, che noi chiamiamo la nuova Gerusalemme. Alleluia. Amen. È quel risveglio che porta l'uomo a quella vita deliziosa. Alleluia. Amen. Per cui dobbiamo fissare il nostro sguardo a quella speranza che è in mezzo a noi. Alleluia. Amen. I cieli sta aspettando il nostro sveglio. Alleluia. Si fa questo ogni giorno, ascoltando la tromba. Alleluia. Ascoltando la tromba del Signore, ricevendo ammonizione dal Signore, possiamo svegliare. Alleluia. Amen. Quotidianamente in questa nuova realtà. Alleluia. Amen. Alla nostra vera identità. Un'identità immateriale, anche se noi siamo nel mondo, noi non siamo di questo mondo materiale. Alleluia. Amen. Possiamo camminare, diciamo, come uomini, però dentro di noi conosciamo la nostra identità che è sin dal principio. Alleluia. Amen. Un'identità senza principio, senza fine. Alleluia. Un'identità nascosta in Dio. Alleluia. Amen. E poi, avendo tenuto questa speranza, c'è le apparizioni. Alleluia. Amen. Having kept this blessed hope, there is now the glorious appearing. You know, when you have a hope, you have to continue working towards that thing you hope for by faith. To realize it. Praise God. Hallelujah. If you have a field, a very wide field, a farmland, and you want to see that farmyard bring forth produce that will give you money for the next 1 year, you have to walk towards it. Praise God. After planting your seed, you have to walk towards that produce. You have seen the end of it, that this thing will give you this amount of profit. This thing is going to do this and this for you, but now you must walk towards it. The hope, you know, is how do I put it? Hope without faith, faith without works is what? Is dead. Praise God. So if you have the hope of this calling, you must actually walk. You have to labor in it, walk in it. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. You have to walk in it, labor in it to achieve that. You don't just have a hope and just let it go. I'm going to sleep. Praise God. Hallelujah. This is the sacrifice we make as Christians. Praise God. Hallelujah. Some of us have to go down. Praise God. Some of us have to go down, and the more you go down, you begin to discover that you have to let go of more and more things, more and more. Praise God. When I was in Nigeria last year, there was one of my brothers. I observed that he has been very hostile to me for many years. And he has done a lot of things. You know, and you know, in this world, I am like the first child of my parents. And he did it, and I observed that this guy, and you know, all these years I thought maybe I should just stand by and, you know, but God told me, go and meet him. Humble yourself. Go and just call him and ask him, what have I done? You know? So I now organized a meeting, and they were all shocked. And the guy now told me something that happened years ago. I didn't even know of. Do you know that thing I did, you know, it won my respect from them. Because now he wrote me and told me that so many years has been lost, you know, for nothing. Praise God. Hallelujah. See, at times you have to go down. Praise God. Hallelujah. Your ego, your human ego, does not profit anything. At times we have to go down. At times, when you go down, you will even win a brother along. Do you know that? Praise God, you will win a brother along when you can humble yourself. It's not every time somebody does something to you that you react negatively.
attach. These are works. Praise God. Even in the faith, we have to go down daily. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Allora, con questo beata speranza comes the what? The appearing. La beata speranza avviene le apparizioni. E poi Paolo ha scritto le apparizioni della gloria del gran Dio e il Salvatore nostro Gesù Cristo. Hai visto che queste sono parole che gli uomini comuni non possono capire. Ci vuole lo spirito per capire la comunicazione di Paolo. Alleluia. Amen. Le apparizioni di Dio e del Figlio Gesù Cristo. Ciò che deve apparire, ciò che deve essere visto è ciò che è dentro di te. Alleluia. Amen. C'è una stella mattinata, c'è una stella del mattino dentro te. È una stella, però è celato dentro questo vaso di argilio, nascosto da quel mondo esteriore. Alleluia. Ma quando l'uomo si risveglia, crescendo nella conoscenza della verità, seguendo quel via maestra che Dio ha consacrato per noi, possiamo trovare quella, come il nostro sorella ha detto, quell'innocenza perduta che è Cristo in te. Alleluia. Amen. Hallelujah. Lui è colui che manifesta quella gloria di Dio, perché Cristo è la gloria di Dio. Alleluia. Amen. È lui che manifesta la gloria e tutto ciò che è di Dio. Alleluia. Amen. Amen. Se vedi il figlio, vedi anche il padre, perché siano uno. Alleluia. Amen. Ciò che il padre ci sta insegnando oggi è il mistero di Dio. Dio è un mistero. Alleluia. Amen. Fino adesso abbiamo sempre guardato Dio come un corpo esteriore nella galassia, qualcosa diciamo lontano dall'uomo. Ma oggi Dio ci sta dando intendimento. Giriamo veloci a Giovanni capitolo, primo Giovanni scusa, capitolo 5. Questo è uno delle, diciamo, versetti molto potenti nella Bibbia, perché qua vediamo primo Giovanni 5:20. First John 5:20. Hallelujah. Sì. Praise God. Are we there? Yes. Ma noi sappiamo che il Figlio di Dio è venuto e ci ha dato intendimento. No, intendimento significa insegnamento. Ci ha dato la conoscenza. E quale sia questo intendimento? Affinché conosciamo colui che è il vero. Ricordi, c'è solo uno, E noi siamo nel vero, nel suo Figlio Gesù Cristo. Questo è il vero Dio e la vita eterna. Questo è il mistero nascosto da secoli. Alleluia. Amen. Ci ha dato intendimento. Quando la luce si brilla su di noi, porta questo intendimento affinché riconosciamo che noi tutti siamo in colui. Lui, c'è uno che è sin dal principio, un corpo unico, e siamo in Lui. Alleluia. Amen. E
è questo lui che è il vero, è il vero Dio e la vita eterna. Al di fuori di questo uno che noi chiamiamo il corpo del Cristo, al di fuori del corpo del Cristo non esiste nulla. Dio è in lui pienamente. Questo è il corpo di Dio. Gloria a Dio. Amen. E siamo tutti in lui. Alleluia. Allora quando lui apparirà, è noi che appariamo, è la nostra manifestazione. Alleluia. Amen. È noi che ci rivela il vero Dio al mondo. Amen. Amen. Alleluia. Amen. Questo è il mistero della pietà. Siamo chiamati per mostrare questo mistero ai gentili. Alleluia. Amen. Affinché tutti vengano alla conoscenza di quell'unione che è stato in lui prima di questo mondo. Alleluia. Amen. So you both will come for you now. Amen. Amen. You people are too sad. What's happening? We are not. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. The blessed hope, from the blessed hope comes the what? The glorious appearing. Those of you who have held on to this hope, there's also an appearing. The appearing is actually your manifestation. The appearing of God, of Jesus, of the glory of God is your manifestation. You that have held on to the word of truth unto the very end. Praise God. Hallelujah. I read 1 John to describe to people what the glory of God is. When God manifests, it is you being manifested. 1 John speaks about a cup, a body in the heavens, a true body, which is the only body that there is. That's why it says, him that is true. He has come to give us an understanding. He's breathing into us. And this breath of God is lifting us out of the miry clay. Hallelujah. Amen. And we are beginning to come back to our senses and to relocate ourselves in him. In that one body. Hallelujah. Amen. Your awakening is the appearing of God. When you awake, God appears. Amen. Amen. That is the only way the principalities and the powers can see God. It's through your manifestation. God is only manifested in the flesh through you. Hallelujah. If angels want to see God, they are waiting for you to show us God. Because no one can see something that is invisible. But the Son manifests God. Praise God. Hallelujah. So it speaks about a glorious appearing. This is all we should wait for and hope for daily. As we go about our daily business, let this be at the back of our mind. Every other thing is dodo. Amen. Amen. Somebody is remembering what he's going to eat after service. Hallelujah. Amen. Questo è tutti ciò che conta. Di essere trovato in Lui. Hallelujah. Amen. Di essere scoprisi in Lui. Hallelujah. Amen. Di manifestare quando Lui si manifesta nel mondo. Hallelujah. Amen. Possiamo mostrare la benevolenza di Dio, Amen. la gloria di Dio. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Perché siamo quella razza di persone chiamati per andare avanti ai fratelli. Hallelujah. Amen. E quelli che seguono questa strada sono la luce del mondo. Hallelujah. Amen. Per cui dobbiamo essere zelanti in ogni buona opera. Hallelujah. Amen. Imparare, meditare sempre. Non lasciare che questa parola sfuggi da noi. Hallelujah. Amen. We have to be strong, brethren. Continue in what we have heard.
Because the grace of God has appeared. Nothing, you will not hear anything more than what you have heard in this place. This is all. Praise God. Hallelujah. So let us walk. Hallelujah. Walk in grace. Praise God. Hallelujah. Walk in this holy calling. I'm going to round up. Ultimo versetti. Andiamo veloci a Secondo Timoteo, 2 Timothy, chapter 1, capitolo 1, Timoteo, Secondo Timoteo, capitolo 1, versetto 9. 2 Timothy, chapter 1, verse 9. Ok? Yes. Ci siamo? Chi ci ha salvati e ci ha chiamati a un'unica santa vocazione. Unica, hai visto quella parola ancora? Unica. Nei cieli c'è solo uno, Alleluia. Ascolta Israele. Ascolta Israele. Alleluia. Il tuo Dio è uno. Uno. Non in base alle nostre opere, ma secondo il suo scopo e grazia. Alleluia. Vedi la parola grazia ancora? Che ci è stato dato in Gesù Cristo prima dell'inizio del tempo. Hai visto, prima dell'inizio del tempo abbiamo avuto Cristo, grazia, però sta manifestando oggi. Ed ora è stata manifestata con l'apparizione del Salvatore nostro Gesù Cristo, che ha distrutto la morte e ha fatto risplendere la vita, l'immortalità per mezzo dell'Evangelo. L'Evangelo, quale sia questo Evangelo? È quella bellissima notizia che porta a ricordo. Alleluia. Ha portato alla luce immortalità. Egli ha abolito per sempre la morte. E sappiamo che c'è solo uno che è immortale, è Dio. Alleluia. Amen. Ha portato alla luce. Quando qualcosa è portato alla luce vuol dire che è svelato. Una cosa che è stato già lì, però è adesso portato alla luce per mezzo dell'Evangelo. Alleluia. Amen. Una cosa che noi non conoscevamo prima. Tu puoi avere qualche miliardi nascosto, qualche testimone o qualche parte e non sapevi, però quando arriva, diciamo, qualche informazione come luce, scoprirà che hai questo denaro da qualche parte. Ha portato alla luce l'immortalità e ha abolito la morte per mezzo dell'Evangelo. Hallelujah. Amen. God has brought to light what? Immortality and light through the good news. Through what we call the gospel. When he brings something to light, he's bringing something that has been hidden from you. Hidden, but he brings it to light. Aren't you happy? Yes. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. You know, it's when a man is at his last moments dying that at times they now remember how it was that they were foolish not to have worshipped God. You see many people trying to call for a prayer or something, you know, when they are going. Because we came into this world naked. Do you know that? Yes. You came into this world what? Naked. And let everyone fall naked. let do what? Naked. You go naked. Naked, now you go grow back. You will not carry a pin along with you. Thank God for that. You see, all the vainglory and all, you will not carry what? A pin with you. So which one is better? To hold on to the vainglory of this world or to hold on to immortality and life? Amen. I'm falling in love with life, brethren. Immortality and life.
Alleluia. Amen. Come sia scritto, abbiamo entrato nel mondo nudi, tutti nudi. Nudi. Non abbiamo portato, nessuno ha portato, what do you call needle? Argo. Sì. Nessuno ha portato un argo in questo mondo. Siamo entrati nel mondo nudi, perché in realtà siamo spiriti. Un spirito non ha beni materiali. Alleluia. Amen. E per forza dobbiamo tornare nudi, senza l'argo. Solo la gloria di Dio possiamo ereditare. Amen. Alleluia. Alleluia. È tutta un'illusione. Genti, diciamo, c'è una lotta per la vanagloria di questo mondo esteriore. Tutti cercano di avere le glorie di questo mondo, ma non sono veri, sono tutti, diciamo, come facile, sono in cose ingannatrici. Non vuol dire che non devo lavorare, non vuol dire che non posso avere una macchina, non posso, però la tua priorità deve essere sempre al di lassù. Alleluia. Amen. Siamo quella generazione che non gusteranno la morte. È scritto nella Bibbia. Gesù aveva dichiarato che alcuni qua non gusteranno la morte. Questo è l'Evangelo che Gesù ha portato. Non ha portato una religione. Non ha portato un nuovo modo di pregare o di nuova formazione di fare tutto. No. Ha portato la verità alla luce. Religione non ha nulla con la verità. Hallelujah. Amen. God has come to reveal to us life. This is the gospel. Amen. He didn't come to give you a new religion, a new way to pray. Praise God. Hallelujah. A new way to get to God, a new formation. This is how they do it. This is how they do it. You have this here. You have, no. He came to show us life that has been from eternity. Amen. Hallelujah. Brethren, let us be zealous and hold on to this. Take time out daily. Praise God. Hallelujah. Before you set out to be quiet in God's presence. And remember these things. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Prendi un po' di tempo per essere silenzioso nella presenza di Dio. Nella mattina, prima di andare fuori, cerca sempre di meditare su queste cose. Hallelujah. Perché con questa speranza abbiamo una eredità che non passerà mai. Amen. Let us pray. God Amen. bless you. Thank you, Lord. Alleluia. Amen. Alleluia. Alleluia. Grazie nostro Padre. Alleluia. Come Lui ha comandato la luce a brillare a noi. Alleluia. Preghiamo sempre per la crescita nella conoscenza della gloria. Crescita nella conoscenza di questa beatissima speranza in Dio. Alleluia. Amen. Preghiamo sempre di essere rafforzati internamente in quell'uomo interiore. Alleluia. Affinché camminiamo degni in quel nome che ha di sopra di tutti. Alleluia. Pray for strength in your inner man. Don't let the pressures of this world distract you. Don't let the pressures from friends, from family, the pressures, for survival choke this good word. This good word that we've received from God. Hallelujah. A blessed hope, immortality and life. Right. Oh, Father, we bless you. We thank you, Lord. Oh, we bow before you. Amen. We lift up that name as above all names. Thank you, Lord. Let your blessings rest on everybody here. Amen. Hallelujah. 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 Meet everybody's needs Amen. according to your riches and glory. Amen. Amen. Hallelujah. We Amen. pray for more to hunger more for your word. Hunger more. Blind our eyes from the vanities of this age Yes, Lord. and open our eyes to see your word. Amen. Thank you, Father. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. What I've been always waiting for the Lord to give me some words to tell the church the vision, whatever it is. But He did it until when I stood up. Immediately as I came out, the Lord gave me this vision of when the Lord told Isaac to go and sacrifice the only son. Yes, Isaac. Yeah. And He showed me the burning bush. Where Abraham, to sacrifice Isaac, the son, right? Okay, that's what. So one, it made me to understand that obedience is better than sacrifice. That was the first one. The second one, then I saw that metamorphosis of the butterfly. I saw the larva. So, secondly, the Lord gave me this vision. I've been telling me that then you will be transformed. Amen. That was the two things the Lord really showed to me. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Profetessa condoni di visioni. Allora, lei ha visto una cosa interessante. Il primo è stato, ha visto proprio Abramo, quella scena di Abramo su quel altissimo monte con suo figlio, che voleva di offrire come un sacrificio a Dio. Alleluia. Dio ci sta insegnando una cosa oggi, che dobbiamo sacrificare, la nostra vita deve essere immolato per ottenere questa gloria. Alleluia. Il sacrificio è sempre, è meglio obbedienza di sacrificio. Questa è la parola che lei ha dato. E poi lei ha visto un bruco di un farfalla, capito? E la parola è venuta qui. Questo deve essere trasformata. Alleluia. Hai visto che tutti ciò che vediamo nel mondo materiale, questo mondo esteriore, sono come parabole che, diciamo, esprimono i pensieri di Dio. Quel bruco di un farfalla che trasforma con le metamorfosi a un farfalla, parla di quel cambiamento, quelle trasformazioni da uomini umani terrestri ad esseri celesti. Alleluia. Amen. Si vede, questo è una visione da Dio. Alleluia. Ringraziamo il Signore per questo oggi. Preghiamo per una settimana tranquilla nel suo nome. Amen. God bless you, brethren. Amen.